Questo servizio è offerto da Coop Services, risorse umane e soluzioni per il territorio. Un inusuale cenacolo di artisti, un nodo insolito appunto, quello nato fra Claudio Cenci, Feliciano Dalprà, Ferruccio Dall'Aglio e Florio Pozza. La prima rassegna di arte contemporanea del nodo insolito è stata inaugurata il 3 aprile a Noventa Vicentina, alla presenza di un folto pubblico che ha occupato l'intera sala esposizioni di Villa Barbarigo. Questa è una mostra singolare, è un nodo insolito, come l'ha chiamata il curatore, che unisce di fatto 4 percorsi artistici diversi, che però si intersecano e trovano dei punti di contatto anche di spessore. Sono, ripeto, percorsi diversi che portano però tutti nello stesso risultato, attraverso un utilizzo della materia, sia essa oggetto, rifiuto, oggetto della vita quotidiana, sia essa basso rilievo di un quadro, sia essa metallo, sia essa superficie come il forex su cui stampare le proprie fotografie. È lo strumento che l'artista utilizza per riuscire a parlare di se stesso, di quelli che sono i suoi convincimenti, di quelle che sono le sue sensazioni, di quelle che sono le sue emozioni, e riesce in questa maniera a trasmetterle ad altri. Io credo che la nascita di Nodo Insolito, che parte stasera qui a Noventa, qui a Villa Barbarigo, dove resterà fino al 18 aprile, ma che è solo la prima tappa di una serie di altri appuntamenti importanti, possa essere davvero un punto di riferimento per l'arte contemporanea, anche per gli altri artisti di questa zona del Veneto. Claudio Cenci, architetto pittore, fa un utilizzo filosofico dei colori e tramite il movimento racconta sensazioni ed incubi. Feliciano Dalprà, noto ormai in tutta Italia, racconta le emozioni del vissuto di tutti i giorni attraverso la materia e i miti universali. Ferruccio Dall'Aglio, fotografo, utilizza una chitarra del rock come metafora del cambiamento rispetto al passato, e Florio Pozza, nato in Australia, trasmette attraverso le sue opere materiche la civiltà aborigena con un alone di religiosità. Assieme al curatore Gianluigi Bonfante, gli artisti hanno recuperato un vecchio progetto dandogli nuovo spessore con risultati a dir poco sorprendenti. Nodo Insolito nasce da un'idea di Feliciano Dalprà una decina d'anni fa. Ci siamo incontrati 4 amici artisti nel mondo dell'arte e abbiamo deciso di rispolverare Nodo Insolito, di proporlo come mondo, diciamo, artistico che accoglie per il momento 4 artisti, ognuno di loro con un percorso ben definito, singolare, originale, sia come elemento e stile di racconto. Un progetto, quello del Nodo Insolito, che porterà i 4 artisti in giro per tutta Italia. Le prossime situazioni di Nodo Insolito saranno la prima, finito a Noventa Vicentina, a Monselisi in provincia di Padova. Successivamente saremo a Montagnana, sempre in provincia di Padova, per essere in agosto a Corigliano d'Otranto, nel castello medievale. A settembre saremo a Piove di Sacco, per concludere nel periodo natalizio a Gallio o ad Asiago. Adesso stiamo decidendo le location. Le opere del Nodo Insolito si possono ammirare a Noventa Vicentina fino al 18 aprile. La mostra rimarrà aperta il venerdì dalle 16 alle 20 e il sabato e la domenica dalle 10 alle 12:30 e dalle 16 alle 20.